Buongiorno, buongiorno a tutti. Oggi è il 27 giugno 2020, siamo qui... Una domenica. Un sabato. Un sabato! Cominciamo bene. Siamo a Sant'Egidio, seduti sulla nostra panchina, perché ormai viviamo qui tutta la notte, tutto il giorno, tutta la settimana. Allora, canteremo per voi una bella canzone, prima però dobbiamo ricordare che il 27 giugno è l'anniversario della strage di Ustica, quindi i nostri pensieri sono dedicati ai familiari di tutte queste vittime. Ci stava? Ottimo, ottimo. Cominciamo. Allora, professore, tiri fuori la base o il testo, come lei mi ha suggerito. Questa è la nostra base, perché noi abbiamo, anzi, questo qui è il, com'è che si chiama? Il servo cieco, il suggeritore. Il suggeritore, sì, sì. Ecco, il gobbo. Il gobbo di Notre-Dame. Andiamo, andiamo, tre minuti, perdiamo troppo tempo. Siamo a già un minuto e dodici, ci manca un minuto. Tre, due, uno, e poi via, cosa dice lei? Bella atmosfera. Bell'atmosfera, yeah, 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 ti prego non uccidere il Mondai. E poi? Yeah, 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 yeah. Voglio stare in good time, voglio stare in good time. Non ho capito, voglio stare in good time. Grande, grande. Cioè, lei è meglio di Gali. Chi se ne frega dei tuoi ma dei tuoi sei, dei tuoi bla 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 bla. E poi dove siamo? Abbiamo finito la nostra scena. Canzone. Penosa. Esibizione. due minuti e cinque dobbiamo chiudere saluti saluti tutti saluti tutti abbiamo anche abbiamo anche la tromba saluti a tutti i davidini e lo sponsor vecchi dobbiamo chiudere è tardi credit agricole l'edicola ravaglia di santigidio venite venite oggi abbiamo fatto un gran casino ma va bene così un saluto a tutti tagliamo tutto che è meglio siate felici divertitevi io e il professore prendete un bel soleone un saluto a tutti siate felici divertitevi buon sabato buona domenica buon fine settimana buon tutto buon saluto a tutti e saluti saluti a tutti saluti a tutti ciao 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 ciao